Siamo Salve E' incatenato, eh giusto Pippiamo la colonna Un po' attacca tiveria lo guardiamo Niente Viva Oh Gran perrone questo è stato E' fatto male, eh No Eh Mia Vieni qui L'abbiamo preso Wow Sei un maledetto E via così Senti Più ci ho Eh, che cosa? Anche meno direi, no? Anche meno Bravissimi Allora, oggetto prezioso ottenuto Petalo di Soma Raccogli quattro petali dell'albero di Soma Per aumentare la salute massima Uno lo possiamo acquistare dal mercante E alcuni li troviamo Uccidendo determinati boss Ottimo Grazie a tutti Grazie a tutti